Lamenti del cuore. Chiudo gli occhi e il pensiero rincorre il tuo viso lontano. Non c'è suono. Nessun filo sommerso mi chiama per sentirti vibrare. È passato un minuto. La tua voce è scomparsa. Sulla traccia di miele di un saluto affettuoso. Già mi manca il respiro. La mia gola si stringe. Vorrei urlare il tuo nome, annaspando nel vuoto, privo ormai di ogni forza. Sei nell'aria, nel sole, nelle gocce di pioggia che mi bagnano gli occhi quando cerco nel cielo il tuo caldo sorriso. Sei la droga di un cuore così stanco e felice d'esservivo, soltanto se ti tiene per mano, come bimbo impaurito sotto ali di madre. Non c'è pace. Quando il nero mi assale nelle stanze infinite e il silenzio divora il mio sonno perduto, penso a te, dolce fiore. Vedo gli occhi, la bocca, la tua pelle dorata che ha sapore d'oriente solo sulle mie labbra. E la notte mi è cara, carezzando nel buio sul cuscino i tuoi baci, finché l'alba compaia.